Lui è il Fappio. Mortoglieto. Molto piacere, grazie. Io sono Nanto. Piacere? Che fai, mi dai il dito? Ma chi sei il dito? Ma dà la mano bene, no? Ma dai nostri gol. E ci veniremo il futuro. Non fa rie. Paglio morire. Paglio morire. Paglio morire. Paglio morire. Sto me, sto me. Sto me, sto me, sto me in me la. Grazie a tutti.